Siamo in distanza eh? Siamo in distanza. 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 Calma, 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 calma. Siamo in distanza. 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 Scusa Alex, scusa. La stacca l'appoggio a terra. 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 il tipo con la maglia grigia si Se andiamo bene al suono, non facciamo l'attività della base. Seguilo, seguilo, seguilo. Vieni! Da fermo, da fermo, da fermo. Qua, qua, da fermo, da fermo. Segui, segui. Segui, segui. Segui, segui, segui. Altri. Altri a lui, altri a lui. Bravo. Sì, ho più ancora. Sì. Sì. Adesso vado. Vabbè. Sì. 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 Oh, oh, oh! Per favore. Sì. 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 Posso? No. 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 Po? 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 No. ? No. Po? No. ? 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 ? No. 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 ? Il collegiale è l'occhio d'acqua. A cui non vedi, figli? Senti, tre! Senti, tre, quattro! Che schifo! A che? A che? Raga, non mi fattere zucchiare, via! Senti, segui, segui! Vai, faccio! Due! Vai, dai! Posizione! Eh, ragazzi! Ok, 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 così! Ok, accorgi tu! Littia! Andiamo? Sì! Eh, che cazzo! Sveglia! Sveglia, raga! Non manca ancora! Sveglia! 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 come va? come va? come va? anche Bepi va bene, va bene 2-2-2 la col punta è di esterno bravo Gio bravo Gio bravo Gio bravo Gio bravo Gio Grazie. Sveglia, sveglia. Sveglia, sveglia. Sveglia, sveglia. Due, due. Bene, bene, va bene. Correre, correre. Ti tagli, ti tagli. È largo eh. Sveglia, sveglia. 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 Un minuto. Laterale, laterale. Scusa, d'angolo, d'angolo. Un minuto. Dai, sveglia. Mette tiro. Die coda. Aí. Sveglia. Metteriam. Grazie Grazie